Ok, super panoramica velocissima, partendo dalla mia mitica cipollina, dal Monte Borel, quattro passi ma oggi ne avevo bisogno. Allora, Viridio e Viribianc, quindi siamo Alta Valgrana, Tempesta, Tibert, sempre Alta Valgrana, lì sotto la conca di Castelmagno, lassù il Monviso. Qui abbiamo tutto il crinale del Monte Chialmo, là in fondo Monte Rosa, Piana Cunese, Rocca Cucuia qua sotto, Punta dell'Omo, Brume Grammo, Grammo e Brume li confondo sempre, laggiù siamo Bisalta, Cima delle Saline, comunque Alta Valle Ellero, Alpi Liguri, Frissone Rocca dell'Abisso, quindi Valle Vermenagna, qui entriamo nell'Alta Valle Gesso, Argentera Amato, vista verso sud contro sole, Monte Malinvern, quindi ritorniamo sulla Valle Stura, Maladecia, Alta Valle Stura, qui Vallone dell'Arma, qui di fronte Savi, Salè, Monte Omo, Alto Vallone dell'Arma e chiudiamo su Cipollina.